Ciao ragazzi, benvenuti a Ombre Sonore. Oggi vi porto dentro una delle canzoni più enigmatiche e affascinanti dei Placebo, Burger Queen. I Placebo nascono a metà anni 90, in piena epoca Britpop, ma fin dall'inizio si distinguono nettamente dalla scena. Mentre Oasis e Blur si contendevano le classifiche con inni generazionali, Brian Molko e soci arrivavano con un suono più cupo, ambiguo, fatto di chitarre distorte, melodie drammatiche e testi che parlavano di alienazione, sesso, dipendenza e identità. Al centro dei Placebo c'è Brian Molko, frontman androgino, provocatorio, con quella voce nasale e tagliente che diventa subito inconfondibile. Molko non è mai stato un artista che si nasconde. Ha sempre trasformato la sua diversità in una dichiarazione politica ed estetica, pagando spesso il prezzo dell'incomprensione e dell'emarginazione. Burger Queen, contenuta nell'album Without You I'm Nothing del 1998, è forse una delle loro canzoni più personali e crude. Lo stesso Brian la descrive così: è una canzone sull'essere gay, drogati e dark in Lussemburgo. Parole dirette, che non lasciano spazio a interpretazioni facili. Perché sì, Molko è cresciuto proprio lì, in Lussemburgo, e nelle sue interviste ha sempre raccontato quanto fosse difficile vivere in quel contesto se eri diverso. Dietro la facciata di un paese ordinato e apparentemente perfetto, lui vedeva un ambiente soffocante, pieno di ipocrisia e di ostilità verso chi non si conformava. Essere queer, usare droghe, vestirsi di nero e non seguire le regole sociali voleva dire essere automaticamente emarginati. E Burger Queen nasce esattamente da questa sensazione: trovarsi nel posto sbagliato al momento sbagliato. Anche il titolo ha diversi livelli di significato. Da una parte c'è il gioco di parole con Burger King, trasformato in Burger Queen, per evocare ironicamente l'idea di una regina queer. Dall'altra, alcuni leggono Burger come abbreviazione del Luxemburger, ossia del Lussemburgo. In questo senso, Burger Queen diventa quasi un soprannome amaro, la checca del Lussemburgo. Una definizione cruda che richiama gli insulti che Brian stesso riceveva a scuola e che hanno alimentato in lui rabbia, solitudine e desiderio di rivalsa. Musicalmente, il brano riflette perfettamente questo senso di disagio. Un ritmo lento, ossessivo, quasi ipnotico, che accompagna la voce di Molko mentre si muove tra malinconia e disperazione. Non è un pezzo pensato per le classifiche, ma una confessione senza filtri, che porta l'ascoltatore dentro un paesaggio interiore cupo e alienato. Quello che rende Burger Queen speciale è che, al di là del contesto specifico del Lussemburgo, parla di una condizione universale. Sentirsi fuori posto, intrappolati in un ambiente che non ci accetta e non ci rappresenta. E in questo senso diventa un inno di riconoscimento per chiunque abbia mai provato quella stessa estraneità. Brian Molko ha sempre detto che non bisogna mai idealizzare il Lussemburgo, che dietro l'immagine di un paese sicuro e tranquillo c'era per lui solo sofferenza. Ma con Burger Queen è riuscito a trasformare quel dolore in arte, dando voce a una generazione di outsider. E voi vi siete mai sentiti nel posto sbagliato al momento sbagliato? Fatemelo sapere nei commenti.